l'itinerario della Urbs Picta oggi si arricchisce di una sala che è in sintonia con questa storia. Qui dentro, come dice Berenson, nella cappella hai suoni, rumori, sensazioni. Qui dentro c'è una fortissima emozione. È stato presentato al Museo Eremitani il nuovo allestimento espositivo del celeberrimo Crocifisso di Giotto, che mette al centro il capolavoro giottesco in cui il maestro ha voluto umanizzare Cristo, enfatizzando la sua sofferenza che lo trascina con estrema naturalità verso il basso, come il sangue sul teschio di Adamo sul Golgota, simbolo di redenzione dell'umanità. Quello che ci piace comunque far vedere già ai visitatori è la magia di questa nuova sala, dove abbiamo garantito l'accessibilità alle persone portatrici di handicap, ma soprattutto abbiamo creato un'aula magica, una sala magica che dialoga con la cappella degli Scrovegni compiutamente. Prima la croce era uno sgabuzzino attorniato da materiali significativi da un punto di vista storico, ma poco emozionali. Il nuovo allestimento ovviamente permette di leggere nella sua meravigliosa unicità la croce che viene dopo quella di Rimini, dopo quella di Santa Maria Novella, ma le supera per intensità drammatica. Grazie a questo nuovo allestimento, il crocefisso diventa idealmente il nono ciclo dell'Urbs Picta. Molti potrebbero avere l'opportunità di tornare a Padova anche dopo aver visto la cappella, per entrare in questa sala e respirare, sentire le vibrazioni, la dimensione quasi tattile che questa stupenda croce promana. Sono 2,23 m per 1,64 m, è una piccola croce che rappresenta una storia secolare.